Ma lo senti? Cosa? Questo silenzio Quest'anno, convento nuovo, aria nuova, eh? Coralla! Azzurra! Ah! Al papic! Come dire, c'è più armonia? Io, professore, lei, suora Il buon umore trasuda da tutti i pori Io la uccido! Dov'è quella piccola bugiarda manipolatrice? E tutti sono predisposti alle novità E Rosa vivrà qui con noi Ha rubato il mio lavoro e vuole rubare il mio fidanzato! Ne vedremo delle belle Promesso, basta ragazza Ma una ragazza che chiede di lei? No, no e no! Che Dio ci aiuti tre I nuovi episodi Prossimamente, Rai 1